Il mulino ad acqua, Cavallo d'Ispica, è un'importante attrazione storica e culturale situata a Modica, in Sicilia. Questo mulino dell'VIII secolo è stato conservato con cura da generazioni dalla famiglia Cerruto e rappresenta una testimonianza vivente di una civiltà contadina ormai scomparsa. Il signor Cerruto ci spiega alcune particolarità di questo mulino. Bene, sull'asse centrale il angolo motore che trasferisce la forza dalla ruota a parete, che di fatto è una turbina, fino a sopra, dove vi è collegata la sovrana, cioè la massa superiore del mulino, quella che deve alzare la perturbazione dei chicchi di grano. Tutto ciò che si vede attorno sono dei fosili di calcio, le compressioni di calcio dell'acqua, perché questa è un'acqua ricca di calcare e se da un lato questo risulta un problema perché necessita di una periodica manutenzione, dall'altro questo risulta un fattore positivo perché quella ruota che è in ferro viene incapsulata dal glaciale e questo ha permesso la sopravvivenza dalla sua costruzione fino ai nostri giorni. Stiamo parlando di 300 anni. Questa è la volta, in realtà la stanza della volta, questo in realtà è il cuore del mulino. Quello che abbiamo visto in precedenza, l'convogliamento dell'acqua, la ruota a palette, sono i meccanismi che permettono a questa ruota di poter muoversi e di poter frantumare il chicco di grano per evitare la farina. Il sistema di lavorazione è un sistema molto semplice che differisce totalmente rispetto a quello che può essere il mulino moderno. Allora, qua si va a versare direttamente il grano all'interno della gramoggia, quindi questo grano pian pianino attraverso il tubicino centrale si innesta dove c'è questo spazio centrale, questo foro centrale. Il foro centrale quindi permette il passaggio del grano che si incastra tra questa macchina che noi stiamo vedendo muovere, che si chiama sovrana, ed una seconda macchina che è incastrata qui dentro che si chiama sottana. La sottana è la macchina che sta sotto con la faccia verso l'alto mi tiene il grano, la sovrana con la faccia verso il basso me lo va a frantumare. Quello che sta uscendo in questo momento è una farina integra che non c'entra nulla con l'integrale di una volta. Ecco perché vi dico il processo di lavorazione del grano oggi è totalmente diverso. Noi qui stiamo mettendo il chicco di grano per intero, stiamo ottenendo il prodotto macinato. Questo vuol dire che all'interno del mio prodotto ho rusca, ruschello, ritello e la parte amidacea. Non solo questo, che è quello che succede anche nei mulini moderni, ma in questa farina vi è la presenza dell'olio di germe di grano. Il sistema di lavorazione moderno che cosa fa? Scortica il chicco di grano, togliendo le bucce, togliendo il germe, rimane la mandorla amidacea che viene frantumata e mi darà il prodotto raffinato. Se voglio realizzare l'integrale, prendo delle bucce e le vado ad aggiungere al mio prodotto e ho creato il mio integrale. Quella in realtà è una farina raffinata per fibre. In questo modo invece io il germe del grano lo vado a frantumare assieme al mio prodotto e la mia farina mi contiene l'olio di germe di grano. Vantaggi e svantaggi. Il vantaggio dell'olio di germe di grano provvedrà contro il colesterolo, contro i radicali liberi, la vitamina E, la vitamina B1. Svantaggi. La conservazione della farina è breve, cioè questa farina dura 3 mesi in inverno, 2 mesi in estate. Il sistema industriale che mi elimina il germe di grano porta alla scadenza a 8-10 mesi. Questo è il motivo reale per cui si utilizza un sistema che è differente. Comunque adesso facciamo una cosa, prendo un setaccio
vado a mettere questo setaccio al di sotto del punto di uscita della mia farina, vado a, ad accumulare un po' di prodotto e tra un po' vedremo quella che è la separazione. Nel frattempo vi vado a spiegare un congegno che il mugnaio aveva introdotto nel mulino per rendersi conto di quando era necessario rabboccare la tramoggia col nuovo grano, se per esempio durante la notte stava dormendo, quando si allontanava dalla stanza. Cosa abbiamo qui? Allora, lateralmente alla tramoggia abbiamo la presenza di questo congegno, cioè una campana, delle barrette di ferro che sono legate in un filo. Questo filo arriva fino all'interno della mia tramoggia ed ha la presenza di un piccolo contrappeso. Il contrappeso è più leggero rispetto al primo corpo. Bene, quando la tramoggia era vuota, il mugnaio faceva questa cosa: prendeva la parte leggera del mio contrappeso, la buttava all'interno, prendeva la parte pesante e la agganciava, saliva su andando a versare il grano. Il peso del grano starà sul filo, lo piccolerà e quindi terrà bloccato tutto il sistema. A questo punto si andava a sganciare. Questa parte del filo rimane libera, sospesa in aria, perché il filo è vincolato in mezzo al grano. Questo è vero fin quando noi il grano lo abbiamo all'interno della tramoggia, ma quando si risvuota il contenitore, quella parte che è la parte leggera andrà verso l'alto, mentre la pesante andrà a cascare andando a raggiungere le macine. Le macine continuano a girare, il lago che spinge il sistema non dipende dalla presenza o meno del grano. Bene, lo scampanellio mi dava l'avviso che il grano era quasi terminato. Ecco perché in una fase successiva la casa poi realizzata è stata agganciata al mulino. Questo mi permetteva di conciliare il sonno con l'attività lavorativa. Lateralmente alle macine si vede della farina. Questa farina è una barriera creata appositamente in modo da bloccare il prodotto appena macinato ed andare in automatico a raccogliere il prodotto che io sto realizzando. In realtà al mulino il processo terminava qui, cioè con la frantumazione del chicco di grano. Parto dal grano per intero, ho la mia farina integra e a casa si faceva questa operazione che noi invece andiamo ad osservare. Questa è la farina integra e adesso andiamo a filtrare, andiamo in questo momento ad eliminare quella che è la crusca, che sarebbe la buccia esterna del chicco di grano. Bene, questa è la crusca, quella che oggi noi utilizziamo per regolarizzare l'intestino e che una volta veniva impastata con l'acqua e data da mangiare alle galline, ai cavalli, ai maiali. Non solo, ma con la crusca si realizzava una forma di impacco che veniva messo sulla pelle dei bambini se avevano la pelle arrossata e gli permetteva la pulizia della pelle. Questa è una farina semi-integra, quindi ho tolto una prima buccia che è la crusca, ma ancora qui i puntini scuri che si intravedono sono il cruschello e il tritello, cioè altre due parti che io posso andare ad eliminare per andare a raggiungere poi quella che è la parte prettamente amidacea. Se voglio fermare il mulino, il sistema è semplicissimo, basta semplicemente andare a girare questa leva. La leva che cosa fa? Mi chiude il punto di uscita del mio pozzo conico di 11 metri, quello che mi porta l'acqua dal punto alto al punto basso. Chiudendo il punto di uscita dell'acqua, io ovviamente non avrò più la spinta sulla ruota a palette e il mio sistema in automatico si ferma. Se noi guardiamo questa macina, la macina è fatta in questo modo, cioè ha la presenza di gesso. Perché si ha la presenza di gesso? Perché le macine della nostra area sono realizzate non da un unico concio di pietra, da un unico pezzo di pietra, scusate, ma da tanti conci che venivano affiancati l'uno all'altro in modo da andare a realizzare questo disco finale. E hanno la presenza di un anello di ferro che incastra le varie parti e la funzione del gesso messo sopra è quella di andare a chiudere eventuali piccole fessure che potevano esserci tra un concio e l'altro. Il gesso però viene messo semplicemente dall'esterno, va a coprire l'esterno, ovviamente non l'interno, che è la parte che mi va a lavorare e che ovviamente essendo a contatto con il prodotto si potrebbe sbriciolare e finire assieme con la farina.
Quindi in realtà sono poste a confronto due conci di macina con altezza differente, non è un caso. In realtà questi sono due pezzi di macina relative a delle stagioni differenti. Allora, questo è un pezzo di macina invernale, questo è un pezzo di macina estiva. Perché mi cambia lo spessore della pietra? Perché mi cambia la quantità di acqua che mi arriva dalla sorgente. Quindi più forza io ho nel mulino, più riesco a muovere una macina pesante. Quindi intercambiamo le macine tra l'inverno e l'estate in modo da adattare la forza a disposizione con le condizioni che loro avevano per il lavoro. Questo è il motivo reale per cui la macina è realizzata da tanti conci e non con un unico pezzo di pietra. Delizie che hai in questo tavolo. Perfetto, allora queste dove sono esposte in realtà tre tipologie di farina. Parliamo sempre di un grano duro, siamo in Sicilia, quindi in realtà il grano duro è quello che veniva coltivato per la maggiore, però abbiamo tre tipologie diverse che sono la farina totalmente integra, la farina semi-integra e la farina bianca, quindi diciamo quella raffinata. Il metodo di lavorazione in un mulino di tipo storico è lo stesso, a differenza di quello che succede nei mulini di tipo industriale. Il risultato è la presenza di più o meno fibra all'interno dell'alimento. Abbiamo sistemato qui tutta una serie di prodotti che sono realizzati con la nostra farina. Le focacce sono un piatto tipico nostro, particolare, è una pasta sfoglia che viene ripiena di diversi ingredienti, che può essere la ricotta, può essere il pomodoro, può essere il prezzemolo, eccetera. Farina semi-integra. E quindi abbiamo all'interno dell'impasto la presenza di fibre che ovviamente rappresentano un punto di rottura nella lavorazione dell'impasto. Vedete che c'è una colorazione differente perché effettivamente noi stiamo parlando di due tipologie differenti di prodotto: farina semi-integra, farina bianca. Questo, per inciso, è la nostra forma tipica di pane, una forma ad S, ha una forma strana e una dimensione strana, è un pane che viene realizzato con la pasta dura, cioè nell'utilizzo dell'impasto del pane è prevista la presenza di poca acqua, quindi è un pane che è compatto e che è caratterizzato diciamo, da questa parte superiore che è il punto di rottura del pane durante la cottura. Si fa un impasto, viene fatto o con le mani o con un coltello, un segno sulla superficie superiore del prodotto realizzato, e durante la lievitazione intanto e soprattutto durante la cottura si ha appunto la rottura delle due parti su cui viene fatto diciamo, circostante il taglio ed esce fuori quello che da noi si chiama ughiru, cioè questa parte che ha un sapore e un gusto molto molto particolare. Qui è messo a livello di esposizione una soprana. Che cos'è la soprana? La soprana è una pietra con cui poteva essere frantumato in casa il grano per poter realizzare la farina. Spesso succedeva che non si aveva la possibilità di poter andare a macinare, non si poteva pagare la molitura o durante la guerra non si poteva macinare oltre una certa soglia, allora in casa vi erano queste pietre che accoppiate con una sottana, cioè un'altra pietra di dimensioni più grandi che faceva da piano, mi permetteva di sbriciolare il prodotto e realizzare la mia farina in casa.
Dal mulino Cavallo d'Ispica in Sicilia ci spostiamo in Sardegna, presso il mulino Patteri di Dorgali. Buongiorno, noi abbiamo una varietà di macinazioni di grani duri provenienti dalle migliori aree boccate della Sardegna. Si ottengono tramite trebbiatura praticamente in posti, diciamo, da noi selezionati, solo esclusivamente grano duro sardo al 100%. Si vedono le tipologie della spiga, come stiamo qui vedendo. Queste sono praticamente tre tipologie di grani locali, come miscela. Va ottenuto il prodotto che va la semola, il semolato, l'integrale, che è praticamente un integrale grosso, integrale per fare pani integrali, diciamo, sani e con una percentuale di fibra che molte volte la gente ricerca nel mercato. Si vanno a ottenere questi prodotti che stiamo vedendo qua, con la lavorazione di queste semole e semolati, che va dal pane Carasau, nostro tradizionale, fatto ad Orgali e nella provincia di Nuoro, e in più tutti gli altri prodotti che sono qui esposti, che sono dai ravioli fatti in casa, macarrone de buscia, le seada, le classiche seada nostre direttamente fatte sempre casarecce, e poi il classico pane di patata sul morbizosciu e altre tipologie di dolci fatti, diciamo, sempre in casa. Poi senza contare tutte quelle altre tipologie di prodotti che si possono sbizzarrire a livello, diciamo, casareccio, perché ogni paese ha le sue tradizioni e le sue tipologie di prodotti da fare in casa. Ma da dove proviene esattamente questo tipo di grano? Dalla zona della Marmilla. Dalla zona della Marmilla, nelle province di Cagliari, e dalla zona del Sassarese. Salvatore, facciamo così, per qualche minuto andiamo a visitare il vecchio mulino di Olzai. Su Mulino Vezzu, un mulino riscoperto da un'amministrazione, ristrutturato dall'amministrazione comunale di Giovannino Moro, sindaco Giovannino Moro, nel 2000. Questo è un mulino del mercato 800, era il più grande mulino che c'era ad Orsai, di proprietà della famiglia, una famiglia molto benestante, Mesina Cardia. Ad Orsai di mulini ce n'erano 12 che piano piano, come dire, dalle piene del Rio Visine, perché il ruscello che noi abbiamo visto a monte è il Rio Visine che, appunto, utilizzando l'acqua, questo mulino gli permette, come dire, di avere quella forza per girare. Ce n'erano 12, ma, come dire, le piene del Rio Visine piano piano vennero distrutti. Questo noi abbiamo notizia che nel 21, dove ci fu il grosso alluvione, già questo mulino non era più in funzione. Silo sopra e abbiamo la parte superiore che è mobile, che è collegata all'asse della ruota che abbiamo visto all'esterno, che azionata dall'energia dell'acqua gli permette di girare. E abbiamo la parte inferiore della ruota che è fissa, una è concava e una è convessa. Da quella parte superiore che vediamo, il contenitore in alto, a monte, c'è il grano.
che piano piano scende e l'attrito tra le due pietre, come dire, poi abbiamo il finale di un grano sfarinato e abbiamo questo risultato di una farina integrale che poi le donne del tempo passavano ai setacci e avevano le varie gradazioni di farina. E poi qui abbiamo i vari setacci dove le donne facevano questo lavoro di finitura. Questa ruota invece veniva fatta girare da un asinello, usata dalle famiglie per le piccole macinature. E dal mulino Olzai torniamo nuovamente a trovare Salvatore Mulino Patteri. Allora, andiamo a spiegare il procedimento di macinazione che abbiamo grano da quando arriva dai silos dal nostro produttore a quando viene scaricato praticamente nei nostri silos stessi. Allora, questi sono i silos del prodotto praticamente alla rinfusa, prodotto alla rinfusa che viene praticamente stoccato e viene praticamente messo non tal quale così com'è. Partiamo, il grano parte diciamo da questo silos e viene convogliato con queste cocle che vanno direttamente nell'impianto dove praticamente vengono puliti da tutte le impurità, quindi dai grani spezzati, dalle paglie, da tutti i semi estranei, e va a essere convogliato su questa tramogetta che va a finire praticamente tramite elevazione, questa qui, che va a finire tramite elevazione su quest'altra macchina che viene a pulire il grano, viene pulito, dove viene tolto tutte le paglie, grani, pietrischi e via dicendo. Viene portato praticamente a quest'altro cassonetti di posagrano dove viene pulito e lavato praticamente con l'acqua per dare l'umidità che alla farina serve al momento della lavorazione. Viene lasciato riposare e viene praticamente macinato l'indomani mattina, dopo 12 ore di riposo, dove viene assorbita l'umidità. L'indomani mattina, questo in questo caso, come state vedendo adesso in questo momento, viene convogliato direttamente, questo è il grano pulito. Questo è il grano pulito dove praticamente è già tolto tutte le impurità e ha l'umidità giusta per essere macinato. L'umidità giusta per essere macinata e va direttamente convogliata sopra questa macchina qui che viene spazzolato e tolte le eventuali bucce che si trovano sopra il grano e viene portato sul laminatoio, che è questa macchina qua. Il laminatoio viene fatta questa lavorazione, viene estratto tramite un rullo che viene praticamente macinato grossolano. Questa è la lavorazione che viene fatta, questo è il grano praticamente macinato dove è un tutto corpo, dove c'è praticamente tutto, crusca, semole, semolate e via dicendo. Da questo punto viene sempre messo e spostato tramite un altro macchinario dove praticamente qui viene separata la farina e la crusca praticamente per uso zootecnico e la farina per uso alimentare umano. E la prima separazione, poi qua
La prima separazione, che praticamente questa è la farina che viene estratta per quanto riguarda la lavorazione, dove viene utilizzata per il pane Carasau. Qui invece viene convogliato l'altro prodotto, dove praticamente vengono estratte tutte le altre tipologie di sfarinati, che va dalla semola più fina, dove questa viene utilizzata per fare pasta fresca, ravioli e via dicendo. Viene poi portato a un altro prodotto, questo è l'integrale, che viene utilizzato per fare il pane Carasau integrale, e poi quest'altro prodotto viene chiamato trittello, dove è un prodotto che viene principalmente dato per uso zootecnico, quindi per galline, per animali vari. Qua viene praticamente tutta la lavorazione che viene fatta tramite dei fettacci interni, che va dal più grosso a più fino, dove vengono separate tutte le parti, diciamo, quindi la qualità del pane e della pasta vengono esaltate molto di più, perché è un mulino a bassa macinazione, a bassissima macinazione, quindi come vedete fatto in legno, quindi con tutte cose, diciamo, materiali molto naturali, praticamente di estrazioni di prodotti, quasi praticamente come una volta, come era un secolo fa praticamente. La preparazione del pane Carasau, che è un pane che si fa dai tempi antichi ad organico. Si inizia con l'impastare la farina di grano duro con lievito madre e con dell'acqua e sale. Si fanno dei panetti, viene fatta una sfoglia molto sottile e viene fatto lievitare per 6 ore. Trascorse le 6 ore si fa la prima infornata. Si cuoce il pane, diventa una palla che poi va aperta e tagliata in 2. Dopodiché viene formata una pila di tutti questi fogli di pane e viene pressato. Alla fine, l'ultimo lavoro, va di nuovo in forno per la tostatura. Viene di nuovo raccolto in una pila tutto insieme, pressato un'altra volta perché altrimenti il pane si rompe, e così ha una conservazione più lunga. Ad esempio, quanti mesi può durare? Può durare anche 3 mesi. E quindi ogni quanto vi riunite le famiglie per fare? Le famiglie, una volta che è finito il pane, noi una volta al mese facciamo il pane, perché non ne facciamo tantissimo. Facciamo 10 kg a testa ciascuno e basta, e durano per tutto il mese.